Non tantissime le reti nella non aggiornata nel gironei di Serie D, esattamente 15. Il Rende si riprende il primato superando la Versa Normana 1-0 a Lorenzo con rete di Danny Gigliotti alla 46esimo minuto. Solo pari della Leonzio a Santa Maria Capovettere sul campo del Gladiator. Non fa meglio la Cavese fermata sul nulla di fatto dalla Gragnano nel proprio impianto. Bloccata anche l'Igeal dal Contres dalla Turris, vantaggio siculo di Longo al minuto 43. Nella ripresa la risposta dei Corallini con Danucci alla decimo, Igeo 1-1 Turris 1. Dilaga invece la frattese di mister liquidato sul Gela, 5-2 per i nerostellati campani. Apre Vacca al 36esimo minuto, poi si scatena a Longo. Il centro avanti nerostellato firma il raddoppio al 38esimo. L'incontenibile Longo firma anche il poker campano. E la sua doppietta personale prova a salvare all'onore il Gela che realizza il 4-1 con Gambuzza ed accorce ulteriormente il divario alla 40esimo con Bonaffini. Ma infine torna a segno Vacca al 42esimo minuto, fissando il punteggio finale sul 5-2 per la frattese. Il Serzale blocca il Pomigliano sull'1-1. Alferarizzi campani in vantaggio al 15esimo con Esposito. Il pareggio calabrese contestatissimo. Firmato da Petrone al 45esimo quando il numero 10 del Serzale risolve una mischia nell'area piccola. Serzale 1, Pomigliano 1. 0-0 tra Palmese e San Cataldese, mentre la Sarnese, grazie alla rete di Elefante alla 9 e di Di Finizio al 14esimo, stende le due torri, sempre ultimo, assieme alla Serzale. Sarnese 2, due torri 0. E chiudiamo con il derby calabrese tra Roccella e Castrovillari. Deciso dalla rete di Franco alla 22esimo minuto. Il Roccella supera i rossoneri di Franco-Viola. Rilasciano i guai in terz'ultima posizione. Roccella 1, Castrovillari 0. Rilasciano i guai in terz'ultima posizione.